in ritardo giungerai più gradita. È gran ruffiana l'arte di farsi attendere. Se è brutta, han già bevuto, sembrerai più bella. Il buio darà un velo ai tuoi difetti. Prende in punta di dita le vivande, è un'arte pure questa, che vuol garbo. Non ungerti la faccia con le mani e non aver prima cenato a casa. Smetti però quando ti senti sazia. Mangia meno di quanto non potresti. Se Paride vedesse Elena intenta a ingozzarsi di cibo, si chiederebbe: e perché l'ho rapita? In quanto al bere, credo che alla donna s'addica molto, e più che non all'uomo. Ti trovi bene, Bacco, con l'amore. Ma pure in questo non passare il segno, bevi soltanto finché lo sopporti. Reggano la tua mente, le tue gambe, che tu non veda due al posto d'uno. È orribile vedere donna giacere sozza di vino, non meriterebbe che d'essere preda al primo sconosciuto. E non crollare mai addormentata sopra la mensa, non è mai sicuro. Ti possono accadere mentre dormi, capita spesso, vergognosi guai. Ed ora mi vergogno a continuare, ma mi ha intimato Venere divina. È proprio tutto ciò che fa arrossire nostra cura precipua. E dunque cerca di conoscerti bene. Usa posture secondo le tue forme. Non a tutte giova lo stesso modo. E tu, supina, giaci, se hai bello il viso. Offri le spalle, se le tue spalle piacciono. Tu invece, cui di rughe, segnò lucini e il ventre, fai volgere il cavallo, come in fuga usano i parti. Sulle proprie spalle teneva Milanione d'Atalanta le belle gambe. Se hai bella la gamba, fa che così si veda. E tu cavalca, se sei piccina. Andromaca giammai, alta così com'era, cavalcò sopra il cavallo d'Ettore. Sul letto s'inginocchi colei che bello ha il fianco e pieghi un po' la testa. E chi la gamba ha ancor giovane e fresca e bello il seno senza difetto, si distenda obliqua lungo l'orlo del letto. L'uomo in piedi. Non riputare brutto e sconveniente di sciogliere le chiome come donna della Tessaglia. Sparsi i tuoi capelli, volgi la testa. Mille giochi a Venere, ma il più semplice e il meno faticoso è di giacere sopra il fianco destro, semisupina. I tripodi di Febo o il cornigero Ammone, mai il vero vi canteranno come la mia musa. Se qualche fede ha un'arte che io appresi da lungo tempo, abbiate in me fiducia. Sarà il mio carme a darvene certezza. Senta la donna languido il piacere percorrerla per tutte le midolla, scambievolmente vi raggiunga insieme, né blande voci manchino ed un murmure dolce tra voi. Non taccia nel piacere parola ardita. E anche tu, cui Venere negò il senso d'amore, fingi gioia con parola bugiarda. Ahimè, infelice colei cui fredda la natura diede quella parte di cui debbono a un tempo uomo e donna godere. Ma tu bada di non tradirti mai quando tu fingi. Con moto e gli occhi fai che egli ti creda. Dolce parole, aneliti frequenti scoprano il tuo piacere. Ah, mi vergogno, vi sono cose che non posso dire. Dopo i gaudi di Venere, colei che un dono chiederà vorrà soltanto che quanto chiede non le valga nulla. Al letto poi non dare troppa luce da tutte le finestre. Nel tuo corpo vi sono parti da lasciare in ombra. Il mio gioco è finito. Ora è il momento che io ridiscenda dai due bianchi cigni che
ch'ebbero in collo fino a qui il mio giogo. E voi, che fino a qui mi seguitaste come giovani o donne, ora scrivete sopra i trofei: ci fu Maestro Ovidio.